destra 5 50 sinistra 4 più lunga chiude 3 più a più pela alla casa 4 più lunga chiude 3 più pela la casa occhio destra 3 più 150 vista sinistra 4 più pela in attenzione destra 4 meno 50 sinistra 2 più media in destra 5 per destra 4 pela 5 4 pela 50 destra 4 in sinistra 4 per sinistra 5 in destra 3 più media 50 destra 4 lunga in attento sinistra 2 lunga sporca in destra 2 più 50 2 lunga sporca destra 2 più 50 destra 5 in sinistra 5 meno lunga 5 meno lunga destra 4 in albiri sinistra 3 più in destra 5 in sinistra 5 vai in destra 4 corta la casa 50 destra 4 100 occhio sinistra 4 meno per destra 5 occhio 4 meno destra 5 50 ancora destra 5 50 chicane entra a sinistra 3 porte 50 destra 1 leva destra 1 leva inizio sconnesso destra 5 meno corta destra 5 meno meno corta destra 4 più in attento sinistra 3 più lunga lunga sporca 50 destra 5 50 destra 3 apre 4 lunga lunga due tempi 100 attenzione attenzione sinistra 2 più occhio 2 più in destra 4 lunga lunga destra 4 lunga lunga sinistra 4 va 2 meno sporco per destra 2 più in attento sinistra 2 più in attento sinistra 2 più lunga sinistra 2 più lunga apre 5 vai 2 più lunga apre 5 vai 100 alla casa destra 2 più lunga più più lunga apre 4 più per sinistra 4 meno 50 al dosso ritarda guarda destra 4 media 50 sinistra 5 vai 100 occhio sinistra 2 più 50 sinistra 3 100 destra 5 per dosso destra 2 più vai in 4 lunga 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 il rosso va in 5 attento attento al rai sinistra 2 il ponte esce in sinistra 4 meno lunga 2 il ponte esce in sinistra 4 meno lunga 100 sinistra 5 meno 50 destra 4 meno in sinistra 4 destra 4 in sinistra 3 più destra 5 ancora destra 5 per destra 2 più destra 2 più triangoli sinistra 3 più 100 destra 2 più lunga 3 più 100 destra 2 più lunga al palo sinistra 5 vai 100 palo sinistra 5 vai ancora sinistra 5 vai occhio sinistra 2, occhio 2, sinistra 2 per destra 4 media per sinistra 5 vai 4 media sinistra 5 vai 150 sinistra 4 più 100 destra 3 più lunga 3 più lunga al dosso 50 ok ok